gocciolone di marmellata e sangue. Rotolando a goccioloni cade l'acqua, come una spada in goccia, come un tagliente fiume vitreo cade mordendo, scuotendo l'asse di simmetria, picchiando sulle posture dell'anima, rompendo cose abbandonate, intralciando il buio. È solamente un soffio di un marino del piano, un liquido, un sudore, un olio senza nome, un movimento acuto che diviene, si addensa, cade l'acqua a goccioloni lenti verso il suo mare, verso il suo asciutto oceano, verso il suo flusso senza acqua. Vedo l'estate distesa e un rantolo che esce da un granaio, cantinge, scade, città, eccitazione, camere, ragazze che dormono con le mani sul cuore, che sognano banditi, incendi. Vedo navi, vedo alberi col midollo irti come gatti rabbiosi, vedo sangue, pugnali e calze da donna e peli d'uomo, vedo letti, vedo corridoi dove grida una vergine, vedo coperte e organi e alberghi, vedo i sogni silenziosi, accetto gli ultimi giorni e anche le origini e anche i ricordi, come una palpebra atrocemente alzata per forza. Sto guardando. E allora c'è questo suono. Un rumore rosso di ossa, un incollarsi di carne e carne, bionde come spighe che si allacciano. Io ascolto in mezzo al fuoco di fila dei baci, ascolto, turbato tra respiri e singhiozzi. Sto guardando, ascoltando. Con metà dell'anima in mare, con metà dell'anima in terra, e con le due metà guardo il mondo. E per quanto io chiuda gli occhi e mi copra interamente il cuore, vedo cadere un'acqua sorda al cucciolone sordo. È un uragano di gelatina, uno scroscio di sperma e di triste. Vedo levarsi un cupo arcobaleno. Vedo le sue acque attraversare le ossa. Puttana la mia.